Vicepresidente, oggi ha visitato Microglass, un'azienda di ricerca che ha saputo riadattarsi nel momento della crisi. È proprio così, Microglass è un'azienda, ve ne sono altre, che hanno saputo nel momento di crisi 2009, 2010, 2011 riuscire a riadattare le loro modalità rispetto al mondo della ricerca e poi dell'applicazione per quanto riguarda i prodotti. Riposizionandosi sul prodotto confezionato, cioè un cliente che arriva che in qualche modo dice a questo laboratorio, a questa azienda di ricerca: voglio arrivare con questo prodotto in questo punto, e loro conducono sia la parte iniziale di ricerca che poi quella di riposizionamento. Questo permette di mantenere la ricerca in loco in Friuli Venezia Giulia, di essere in grado di competere però sui mercati mondiali e nello stesso tempo di mantenere qui tutto quel know-how necessario perché un tessuto produttivo, un tessuto così importante come quello del Friuli Venezia Giulia rimanga tale. Non portare fuori anche la ricerca diventa fondamentale per mantenere anche la produzione in Friuli Venezia Giulia.